4 3 2 1 vai 50 50 in destra 2 destra 2 80 80 si vai occhio sporca per 30 sinistra 2 30 sinistra 2 vai occhio sinistra 2 tornante sinistro tornante sinistro sì di nuovo tornante sinistro sì buono in destra 2 tornante sinistro buono in destra 2 sì per sinistra 6 attenzione sconnesso viscido 50 in destra 4 sporca 30 in sinistra 3 sporco non tagliare 50 in sinistra 2 scivola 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 viscida in destra 2 chiude lunga chiude lunga sporca sporca 30 tornante sinistro sporco sporco sinistro sporco 50 tornante destro 50 tornante destro sporco sinistra 6 sotto sinistra 6 sporco per 30 tornante sinistro stretto sinistro stretto 30 in destra 2 lunga lunga 2 lunga lunga 30 in sinistra 2 lunga tutto sconnesso 2 lunga tutto sconnesso buono mano eh tranquillo 30 c'è il sole frega 30 in sinistra 3 sporca sinistra 3 sporca in destra 3 attenzione 30 per accenno sinistro 20 intornante destra attenzione 30 in sinistra 3 vai 80 3 vai 80 tutto sconnesso in destra 3 80 sotto tornante sinistra attenzione sotto tornante sinistra attenzione 80 in sinistra 2 lunga lunga attenzione 80 sotto in destra 2 chiude attenzione 2 chiude 2 chiude 50 destra 2 buco 2 buco in 50 destra 6 50 in sinistra 2 chiude 2 chiude 50 in sinistra 3 sinistra 3 30 in destra 2 in destra 2 per sinistra 3 lunga 3 lunga 50 in sinistra 5 di nuovo 50 vai per si sotto tornante sinistro sotto tornante sinistro 30 si sopra tornante destro sporco sporco 30 30 per si tornante sinistro 40 fine prova 30 31 42 42 43 43 44